Allah, l'Eccelso, ha posto due tipi di segni nell'universo che indicano la veridicità dell'Islam, come la sua unicità e il giorno del giudizio. Uno di questi segni si trova negli insegnamenti del Sacro Corano e nelle tradizioni del Santo Profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui. Se studiati con mente aperta e imparziale, questi segni indicano chiaramente la veridicità dell'Islam. Gli altri segni sono stati posti nella creazione. Chi riflette sulle diverse creazioni dell'universo con mente aperta e imparziale apprezzerà la veridicità dell'Islam. Capitolo 3 Ali Imran, versetto 190. In effetti, nella creazione dei cieli e della terra e nell'alternarsi della notte e del giorno vi sono segni. Quando si osserva la creazione dei cieli e della terra e degli innumerevoli sistemi perfettamente equilibrati, diventa chiaro che esiste un solo essere che ha creato e sostiene l'universo. Ad esempio, la perfetta distanza del Sole dalla Terra è un segno inequivocabile, poiché la Terra non sarebbe abitabile se il Sole fosse leggermente più vicino o più lontano da essa. Allo stesso modo, la Terra è stata creata in modo tale da creare un'atmosfera equilibrata e pura che permette alla vita di prosperare su di essa. Capitolo 3 Ale Imran, versetto 190. E l'alternarsi della notte e del giorno sono segni. Il perfetto ritmo del giorno e della notte e la loro diversa durata nel corso dell'anno consentono alle persone di trarne il massimo beneficio. Se i giorni fossero più lunghi, le persone si esaurirebbero a causa delle lunghe ore. Se le notti fossero più lunghe, le persone non avrebbero abbastanza tempo per guadagnarsi da vivere e altre cose utili, come la conoscenza. Se le notti fossero più corte, le persone non sarebbero in grado di riposare a sufficienza per ottenere una salute ottimale. Le variazioni nella durata del giorno e della notte influenzerebbero anche i raccolti, il che avrebbe un impatto negativo sull'approvvigionamento di persone e animali. Il fatto che i giorni e le notti e gli altri sistemi equilibrati nell'universo operino in perfetta armonia indica chiaramente anche l'unità di Allah, l'Eccelso, poiché molteplici dei desidererebbero cose diverse, il che porterebbe al caos nell'universo. Capitolo 21 Anbiya, versetto 22. Se in essi, cioè nei cieli e sulla terra, ci fossero stati dei oltre ad Allah, entrambi sarebbero stati rovinati. Capitolo 2 Al-Baqara, versetto 164. E le grandi navi che solcano il mare con ciò che è benefico per gli uomini, e ciò che Allah ha fatto scendere dai cieli come pioggia. Osservare il ciclo dell'acqua in perfetto equilibrio indica chiaramente anche l'esistenza di un creatore. L'acqua del mare evapora, sale e poi si condensa, producendo pioggia acida che si riversa sulle montagne. Queste montagne neutralizzano la pioggia acida in modo che persone e animali possano utilizzarla. Se si verificassero alterazioni in questo sistema perfettamente equilibrato, ciò porterebbe a un disastro per le persone e gli animali sulla terra. Il sale presente nel mare impedisce alle creature morte al suo interno di contaminarlo. Se si permettesse all'oceano di contaminarsi, la vita marina non sarebbe possibile e le impurità degli oceani sopraffacerebbero anche la vita sulla terraferma. L'acqua degli oceani e dei mari è stata creata in modo tale che la vita marina possa prosperare al suo interno, mentre pesanti navi possono navigarvi sopra. Se la composizione dell'acqua fosse leggermente diversa, si verificherebbe uno squilibrio che farebbe prosperare la vita marina al suo interno o consentirebbe alle navi di navigarvi sopra, ma entrambe le cose non sarebbero possibili contemporaneamente. Ancora oggi, il trasporto via mare è il mezzo di trasporto merci più utilizzato in tutto il mondo. Questo perfetto equilibrio è quindi essenziale per la vita sulla Terra. Capitolo 2 Al-Baqara, versetto 164. E ciò che Allah ha fatto scendere dai cieli come pioggia, dando vita alla terra dopo la sua inerzia. Negare la possibilità che gli esseri umani risorgano nel giorno del giudizio è un'affermazione strana, considerando i numerosi esempi di resurrezione che si verificano nel corso dei giorni, dei mesi e degli anni. Ad esempio, Allah, l'Eccelso, usa la pioggia per dare vita a una terra sterile e morta e fa germogliare un seme morto per provvedere alla creazione.
Allo stesso modo, Allah l'Eccelso può e darà vita al seme morto chiamato uomo, che è sepolto nella terra, come il seme morto che germoglia alla vita. Il cambiamento delle stagioni mostra chiaramente la resurrezione. Ad esempio, durante l'inverno, le foglie degli alberi muoiono e cadono e l'albero appare senza vita. Ma durante le altre stagioni, le foglie ricrescono e l'albero appare pieno di vita. L'alternanza del giorno e della notte ricorda anche alle persone il ciclo della vita e della morte. Di notte tutto diventa buio e immobile, ed è quindi un indicatore di morte. L'inizio del giorno è quando tutto si illumina e il mondo si riempie di vita e attività, ed è quindi un indicatore di vita. Il ciclo sonno-veglia di tutte le creature è un altro esempio di resurrezione. Il sonno è fratello della morte, poiché i sensi del dormiente vengono attutiti. Allah, l'Eccelso, restituisce quindi l'anima a una persona se è destinata a continuare a vivere, dando così nuovamente vita alla persona addormentata. Capitolo 39 Az-Zumar, versetto 42. Allah prende le anime al momento della loro morte e quelle che non muoiono durante il sonno. Poi trattiene quelle per le quali ha decretato la morte e libera le altre per un termine determinato. In verità, in questo vi sono segni per un popolo che riflette. Riflettendo su questi esempi e su molti altri, appare chiaramente la possibilità della resurrezione finale nel giorno del giudizio. Capitolo 2, Al-Baqara, versetto 164. E disperdendovi ogni tipo di creatura che si muove. L'evoluzione è una forma di mutazione, che per sua natura è imperfetta. Ma osservando le innumerevoli specie, si scopre che sono state create in modo perfettamente equilibrato affinché possano prosperare nell'ambiente in cui vivono. Ad esempio, il cammello è stato progettato per resistere alle alte temperature e per lunghi periodi di tempo senza bisogno di bere acqua. Sono perfettamente progettati per la vita nel deserto. Capitolo 88, Al-Shia, versetto 17. Allora non guardano i cammelli e come sono creati. La capra è stata progettata in modo così perfetto che le impurità presenti nel suo corpo sono perfettamente separate dal latte che produce. Qualsiasi miscela dei due renderebbe il latte imbevibile. Capitolo 16, An-Nahl, versetto 66. In verità, per voi il pascolo del bestiame è una lezione. Vi diamo da bere da ciò che è nel loro ventre, tra escrementi e sangue, latte puro, gradevole a chi lo beve. A ogni specie è stata assegnata una durata di vita specifica che impedisce a una specie di prevalere sulle altre. Ad esempio, le mosche hanno una durata di vita molto breve, 3-4 settimane, e depongono fino a 500 uova. Se la loro durata di vita fosse più lunga, la popolazione di mosche diventerebbe sproporzionata e le porterebbe a sopraffare tutte le altre specie di questo mondo. Al contrario, altre creature che hanno una durata di vita molto lunga hanno la capacità di produrre solo pochi discendenti. Anche in questo caso, la loro popolazione può essere moderata. Tutto ciò non può essere un caso, né il processo evolutivo può spiegarlo. Capitolo 2, Al-Baqara, versetto 164. E chi il suo controllo dei venti e delle nuvole tra il cielo e la terra. I venti sono essenziali per l'impollinazione eolica, che consente la riproduzione di colture, piante e alberi. In passato, il vento era essenziale per i viaggi via mare, che ancora oggi rappresentano il principale mezzo di trasporto di merci in tutto il mondo. I venti sono necessari per spostare le nuvole di pioggia in luoghi specifici, al fine di fornire acqua al creato, qualcosa senza la quale non possono sopravvivere. All'interno della Terra si osserva un sistema di venti in perfetto equilibrio, poiché la mancanza di venti porterebbe al caos per il creato e un aumento dei venti porterebbe anch'esso al caos per il creato. Allo stesso modo, anche la pioggia è perfettamente bilanciata, poiché troppa poca pioggia porta a siccità e carestia, e troppa pioggia porta a inondazioni di massa. Capitolo 23, Al-Muminun, versetto 18. E abbiamo fatto scendere l'acqua dal cielo in quantità misurata, e l'abbiamo depositata sulla terra. E in verità siamo in grado di toglierla.
Questo sistema perfettamente bilanciato non può essere casuale e mostra chiaramente la mano del Creatore. Capitolo 3 Ale Imran, versetti 190-191. In verità, nella creazione dei cieli e della terra e nell'alternarsi della notte e del giorno vi sono segni per coloro che hanno intelletto. Coloro che ricordano Allah stando in piedi, seduti o sdraiati su un fianco. Le persone comprensive sono coloro che si sforzano di apprezzare e comprendere le proprie origini e il proprio scopo in questo mondo. Questo pensiero porterà inevitabilmente a ricordare il loro creatore, Allah, l'Eccelso, poiché la loro creazione non è un evento casuale e inutile. Inoltre, chi crede correttamente in Allah, l'Eccelso, lo ricorderà costantemente per tutta la giornata. Lo ricorderà nelle sue intenzioni, poiché agisce solo per compiacerlo e quindi non cerca gratitudine o ricompensa dagli altri. Ricorda Allah, l'Eccelso, nelle sue parole, parlando bene o tacendo, come è stato comandato negli insegnamenti dell'Islam, come nell'Hadith trovato nel Sahih Muslim, numero 176. Ricorda Allah, l'Eccelso, nelle sue azioni, usando correttamente le benedizioni che Egli ha concesso loro, come delineato negli insegnamenti islamici. Chi ricorda Allah, l'Eccelso, in questo modo raggiungerà la pace mentale, ottenendo uno stato mentale e fisico equilibrato e collocando correttamente ogni cosa e ogni persona nella propria vita. Capitolo 13. Ar-Ra, versetto 28. E indubbiamente, grazie al ricordo di Allah, i cuori trovano la pace. Più si ricorda Allah, l'Eccelso, più si rifletterà sulla creazione nell'universo. Chi riflette su tutti questi sistemi perfettamente equilibrati non può logicamente negare l'esistenza di un unico creatore che ha potere su tutte le cose. Inoltre, quando si osservano questi sistemi perfettamente equilibrati e altri all'interno della creazione dei cieli e della terra, si noterà un elemento fondamentale che non è equilibrato: le azioni delle persone. Chi fa il bene non riceve la sua piena ricompensa in questo mondo e chi fa il male non riceve la sua piena punizione, anche se punito da un governo. È logico comprendere che l'unico creatore, Allah, l'Eccelso, che ha bilanciato tutti gli altri sistemi in questo universo, un giorno bilancerà anche le azioni delle persone, il principale squilibrio in questo mondo. Affinché questo equilibrio di azioni si verifichi, le azioni delle persone devono prima giungere alla fine. Questo è il giorno del giudizio, quando le azioni delle persone saranno giudicate ed equilibrate per sempre. Capitolo 3 Ali Imran, versetto 191. E rifletti sulla creazione dei cieli e della terra, dicendo: Signore nostro, non hai creato questo senza scopo, esaltato sei che al di sopra di una cosa simile. Quindi preservaci dal castigo del fuoco. Ma coloro che hanno già deciso di utilizzare le benedizioni concesse secondo i propri desideri e di vivere secondo un codice di condotta che si adatta ai propri desideri o a quelli altrui, non apprezzeranno né saranno influenzati dai segni nell'universo che indicano chiaramente l'unicità di Allah, l'Eccelso, l'importanza di obbedirgli sinceramente e l'inevitabile giorno del giudizio. Questa persona userà impropriamente le benedizioni concesse. Di conseguenza, otterrà uno stato mentale e fisico squilibrato e metterà tutto e tutti fuori posto nella sua vita. Il suo atteggiamento impedirà loro di raggiungere la pace mentale in questo mondo e, al contrario, condurrà una vita miserabile e deprimente in questo mondo, anche se gode dei lussi mondani. Capitolo 9. At-Toba, versetto 82. Lasciateli dunque ridere un po' e poi piangere molto, come ricompensa per ciò che hanno guadagnato. E capitolo 20 Tala, versetti 124-126. E chiunque si allontana dal mio ricordo avrà una vita triste, cioè difficile, e lo raduneremo, cioè lo risusciteremo cieco nel giorno della resurrezione. Egli dirà: Mio Signore, perché mi hai risuscitato cieco mentre che una volta che vedevo? Allah dirà: Così vi giunsero i nostri segni e li dimenticaste, cioè li ignoraste, e così sarete dimenticati oggi. Se persistono nell'abuso delle benedizioni che hanno ricevuto, non riusciranno a prepararsi adeguatamente alla loro responsabilità nel giorno del giudizio.
Pertanto, la loro punizione nell'aldilà sarà ben peggiore e più vergognosa di quella in questo mondo, e nulla potrà proteggerli. Capitolo 3 Ali Imran, versetto 192. Signore nostro, chiunque tu faccia entrare nel fuoco, lo hai umiliato, e per gli ingiusti non c'è soccorritore. Bisogna quindi, per il proprio bene, rispondere alla chiamata di Allah, l'Eccelso, in questo mondo, affinché si raggiunga la pace in entrambi i mondi prima che il tempo scada. Capitolo 3 Ali Imran, versetto 193. Signore nostro, in verità abbiamo udito un chiamante che chiamava alla fede, dicendo: credi nel tuo Signore, e noi abbiamo creduto. Chi risponde ad Allah, l'Eccelso, userà correttamente le benedizioni che gli sono state concesse, come delineato nel Sacro Corano e nelle tradizioni del Santo Profeta Muhammad, pace e benedizioni su di lui. Di conseguenza otterrà la pace della mente e Allah, l'Eccelso, perdonerà qualsiasi peccato abbia commesso. Capitolo 3 Ali Imran, versetto 193. Signore nostro, perdona i nostri peccati e allontana da noi le nostre cattive azioni. Allah, l'Eccelso, non esige la perfezione dalle persone. Si aspetta invece che si sforzino di obbedirgli, usando correttamente le benedizioni che Egli ha concesso loro, come delineato negli insegnamenti islamici, e poi che si pentano sinceramente e correggano il loro comportamento ogni volta che commettono un peccato. Il pentimento sincero implica il sentirsi in colpa, la ricerca del perdono di Allah, l'Eccelso, e di chiunque abbia subito un torto, purché ciò non porti a ulteriori problemi. Bisogna promettere sinceramente di non commettere più lo stesso peccato o uno simile, e di compensare qualsiasi diritto che sia stato violato nei confronti di Allah, l'Eccelso, e delle persone. Come indicato nel versetto 193, chi vive in questo modo vivrà come un musulmano obbediente. Chi vive come un musulmano obbediente morirà come un musulmano obbediente. E chi muore come un musulmano obbediente risorgerà come un musulmano obbediente. Ciò è stato indicato in un hadith trovato nel Sahih Muslim, numero 7232. Capitolo 3 Ali Imran, versetto 193. E farci morire con i giusti. Allah, l'Eccelso, manterrà la sua promessa di concedere a questo musulmano obbediente la pace della mente e del corpo nell'aldilà, proprio come gliela ha concessa in questo mondo, e perdonerà i loro peccati, proteggendoli così da disonore e punizione nell'aldilà. Capitolo 3 Ali Imran, versetto 194. Signore nostro, concedici ciò che ci hai promesso tramite i tuoi messaggeri, e non svergognarci nel giorno della resurrezione. In verità, tu non manchi alla tua promessa. Mentre chi non obbedisce concretamente ad Allah, l'Altissimo, e invece abusa delle benedizioni che gli sono state concesse, non vivrà come un musulmano obbediente. Pertanto, non morirà come un musulmano obbediente e, di conseguenza, non risorgerà come un musulmano obbediente nel giorno del giudizio. Anzi, questa persona corre il grave rischio di lasciare questo mondo senza la sua fede. È fondamentale comprendere che la fede è come una pianta che deve essere nutrita con atti di obbedienza per prosperare e sopravvivere. Allo stesso modo in cui una pianta che non riesce a ottenere nutrimento, come la luce del sole, morirà, così potrebbe morire la fede di una persona che non riesce a nutrirla con atti di obbedienza. Questa è la perdita più grande. Bisogna evitare questo risultato rispondendo concretamente ad Allah, l'Eccelso, in questo mondo, obbedendogli sinceramente. Ciò implica utilizzare correttamente le benedizioni che ci sono state concesse, come delineato negli insegnamenti islamici. Ciò garantirà loro di raggiungere uno stato mentale e fisico equilibrato e di collocare correttamente ogni cosa e ogni persona nella loro vita, preparandosi adeguatamente alla loro responsabilità nel giorno del giudizio. Questo comportamento garantirà quindi che ogni loro intenzione, parola e azione porti beneficio in entrambi i mondi. Capitolo 3 Ali Imran, versetto 195. Il loro Signore rispose loro: non permetterò mai che vada perduta l'opera di alcun lavoratore tra voi. Al contrario, chi abusa delle benedizioni che gli sono state concesse sprecherà tutti i suoi sforzi in questo mondo, anche se ottiene successo terreno,
poiché il suo comportamento gli impedirà di raggiungere uno stato mentale e fisico equilibrato e gli farà perdere tutto e tutti nella sua vita. Questo gli impedirà di raggiungere la pace mentale. È fondamentale comprendere che la pace mentale conferisce valore a tutte le cose terrene, come fama, ricchezza, autorità, famiglia, amici e carriera. Senza pace mentale, queste cose non hanno alcun valore reale. Questo è evidente osservando coloro che possiedono beni terreni, ma non possiedono la pace mentale. Capitolo 18 al-Kahf, versetti 103-104. Vogliamo forse che vi informiamo di coloro che sono i più grandi perdenti nelle loro azioni. Sono coloro il cui impegno è vanificato nella vita terrena, mentre credono di agire bene. Poiché il bene menzionato nel versetto 195 non è stato limitato, i musulmani non hanno scuse per non fare del bene. Ottenere la pace della mente in entrambi i mondi non è correlato a quante benedizioni terrene si ottengono, ma a come si usano le benedizioni che si sono ricevute, che ne siano state concesse molte o poche. Capitolo 3 Ale Imran, versetto 195. Il loro Signore rispose loro: non permetterò mai che vada perduta l'opera di alcun lavoratore tra voi, sia maschio che femmina. Voi siete gli uni degli altri. Questo versetto chiarisce anche che il successo, la pace interiore e la superiorità non dipendono da criteri mondani, come genere, etnia o status sociale. L'Islam giudica lo status delle persone in base a un unico criterio: quanto obbediscono sinceramente ad Allah, l'Eccelso. Ciò implica utilizzare le benedizioni che hanno ricevuto in modi graditi a Lui, come delineato nel Sacro Corano e nelle tradizioni del Santo Profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui. Capitolo 49, Al-Ujura, versetto 13. In verità, il più nobile tra voi agli occhi di Allah è il più giusto tra voi. Tutti gli altri criteri di valutazione dello status delle persone non hanno alcun valore, come genere, etnia e classe sociale, e devono essere ignorati dai musulmani. Altrimenti danno origine a razzismo e disunione all'interno della nazione musulmana. È importante notare che, poiché le proprie intenzioni sono nascoste agli altri, non si può giudicare gli altri come migliori di altri in base alle azioni esteriori e si deve quindi astenersi dal fare affermazioni sullo status di altre persone o di se stessi, poiché Allah, l'Eccelso, solo conosce le intenzioni, le parole e le azioni di tutte le persone. Capitolo 53, An-Naim, versetto 32. Non pretendete dunque di essere puri. Egli conosce al massimo chi lo teme. Bisogna quindi rimanere saldi nell'obbedienza ad Allah, l'Eccelso, per garantire che le proprie intenzioni, parole e azioni non siano sprecate in questo mondo. Capitolo 3 Ale Imran, versetto 195. Loro che sono emigrati o sono stati sfrattati dalle loro case, o sono stati danneggiati per la mia causa, o hanno combattuto o sono stati uccisi, certamente cancellerò da loro le loro cattive azioni e certamente li farò entrare nei giardini sotto i quali scorrono i fiumi, come ricompensa da parte di Allah, e Allah ha presso di sé la migliore ricompensa. In generale, chi rimane saldo in ogni situazione, mostrando gratitudine nei momenti facili e pazienza nei momenti difficili, otterrà la pace della mente in entrambi i mondi, anche se questo non è ovvio. La gratitudine nelle proprie intenzioni implica agire solo per compiacere Allah, l'Eccelso. La gratitudine nelle proprie parole implica dire ciò che è buono o rimanere in silenzio. E la gratitudine nelle proprie azioni implica usare le benedizioni che ci sono state concesse in modi graditi ad Allah, l'Eccelso, come delineato nel Sacro Corano e nelle tradizioni del Santo Profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui. Inoltre, la pazienza implica evitare di lamentarsi con le proprie parole o azioni e rimanere fermi nell'obbedienza ad Allah, l'Eccelso, credendo che Egli scelga solo ciò che è meglio per loro, anche se questo non è ovvio per loro. Capitolo 2, Al-Baqara, versetto 216. Ma forse odiate una cosa ed è un bene per voi, e forse amate una cosa ed è un male per voi. E Allah sa, mentre voi non sapete. Pertanto, chi agisce correttamente in ogni situazione godrà del costante sostegno e della misericordia di Allah,
l'Eccelso, che a sua volta conduce alla pace interiore in entrambi i mondi. Questo è stato suggerito in un hadith presente nel Sahih Muslim, numero 7500. Bisogna sforzarsi di ottenere una fede forte che aiuti a rimanere saldi nell'obbedienza ad Allah, l'Eccelso, in ogni situazione. Una fede forte si ottiene quando si impara e si agisce in base alle prove e alle evidenze chiare presenti nel Sacro Corano e nelle tradizioni del Santo Profeta Muhammad, pace e benedizioni su di lui, che spiegano come obbedire sinceramente ad Allah, l'Eccelso, conduca alla pace della mente in entrambi i mondi. D'altra parte, chi rimane ignorante degli insegnamenti islamici otterrà una fede debole. Questa persona disobbedirà facilmente ad Allah, l'Eccelso, ogni volta che i suoi desideri saranno contraddetti, poiché non riesce a comprendere come abbandonare i propri desideri e obbedire invece ad Allah, l'Eccelso, conduca alla pace della mente in entrambi i mondi. Pertanto, è necessario ottenere la certezza della fede attraverso l'apprendimento e l'azione sulla base della conoscenza islamica, in modo da rimanere saldi nell'obbedienza ad Allah, l'Eccelso, in ogni momento. Ciò implica l'uso corretto delle benedizioni che ci sono state concesse, come delineato negli insegnamenti islamici. Ciò garantirà loro di raggiungere la pace interiore in entrambi i mondi, attraverso il raggiungimento di uno stato mentale e fisico equilibrato e il corretto posizionamento di tutti e di ogni cosa nella loro vita. Inoltre, più forte è la fede di una persona, più riesce ad apprezzare la saggezza che si cela dietro le difficoltà che affronta. Ad esempio, chi possiede una fede forte capisce che affrontare le difficoltà con pazienza cancella i propri peccati minori. Questo è stato suggerito in un hadith trovato nell'Adab al-Mufrad, numero 492, dell'Imam Bukhari. È molto meglio vedere cancellati i propri peccati minori affrontando le difficoltà con pazienza che affrontare Allah, l'Altissimo, con essi nel giorno del giudizio. Inoltre, una fede forte insegna anche al musulmano che parte della prova della vita in questo mondo è che non tutta la saggezza che si cela dietro le difficoltà, che la sua esperienza gli sarà rivelata attraverso la conoscenza divina concessa ai santi profeti, la pace sia su di loro. Capitolo 3 Ale Imran, versetto 195. Da loro che sono emigrati, o sono stati sfrattati dalle loro case, o sono stati danneggiati per la mia causa, o hanno combattuto o sono stati uccisi, certamente cancellerò da loro le loro cattive azioni e certamente li farò entrare nei giardini sotto i quali scorrono i fiumi, come ricompensa da parte di Allah, e Allah ha presso di sé la migliore ricompensa. È importante notare che affrontare le difficoltà è un mezzo attraverso il quale Allah, l'Eccelso, separa coloro che credono veramente in Lui da coloro che affermano di credere in Lui solo a parole. Capitolo 3 Ale Imran, versetto 179. Allah non lascerebbe i credenti in quello stato in cui vi trovate attualmente, finché non separerà il male dal bene. I musulmani devono quindi rimanere saldi nell'obbedienza ad Allah, l'Eccelso, in ogni situazione, sia nei momenti facili che in quelli difficili. In realtà, affrontare le difficoltà e rimanere saldi nell'obbedienza ad Allah, l'Eccelso, è la vera prova, poiché obbedire ad Allah, l'Eccelso, nei momenti facili è spesso più facile. Questa obbedienza implica l'uso corretto delle benedizioni che ci sono state concesse, come delineato negli insegnamenti islamici. Capitolo 29, Ankabut, versetti 2-3. Pensano forse gli uomini di poter dire: noi crediamo, senza essere messi alla prova. Eppure abbiamo messo alla prova coloro che li hanno preceduti, e Allah renderà palese chi è veritiero, e renderà palese chi è bugiardo. Allah, l'Eccelso, avverte poi le persone di non lasciarsi ingannare dalla tregua che Egli concede loro, poiché è solo per un tempo limitato. Capitolo 3 Ali Imran, versetto 196. Non lasciatevi ingannare dal movimento disinibito dei miscredenti in tutta la terra. Pertanto, bisogna avvalersi della tregua che Egli concede loro, pentendosi sinceramente e correggendo il proprio comportamento prima che scada il tempo. Il pentimento sincero implica il sentirsi in colpa, il cercare il perdono di Allah, l'Eccelso, e di chiunque abbia subito un torto, purché ciò non porti a ulteriori problemi.
Bisogna promettere sinceramente di non commettere più lo stesso peccato o uno simile e di risarcire qualsiasi diritto violato nei confronti di Allah, l'Eccelso e delle persone. Ma se non si fa uso della tregua concessa, non ci si deve illudere di non essere ritenuti responsabili delle proprie scelte solo perché tale responsabilità non è intervenuta immediatamente. Una punizione ritardata non equivale a nessuna punizione. Capitolo 3 Ali Imran, versetto 197. È solo un piccolo godimento, poi il loro definitivo rifugio sarà l'inferno, e miserabile sarà il luogo del riposo. Chi persiste nel disobbedire ad Allah, l'Eccelso, abusando delle benedizioni che gli sono state concesse, non dovrebbe quindi lasciarsi ingannare credendo di ottenere successo e pace mentale. La sua disobbedienza non farà altro che causare uno stato di squilibrio mentale e fisico, porterà a smarrire tutto e tutti nella propria vita e impedirà loro di prepararsi adeguatamente alla responsabilità nel giorno del giudizio. Pertanto, non otterrà la pace mentale e condurrà invece una vita piena di miseria, problemi e difficoltà, anche se gode di lussi mondani. Questo risultato è abbastanza evidente quando si osservano coloro che abusano delle benedizioni che gli sono state concesse, come i ricchi e i famosi. Capitolo 3 Ali Imran, versetto 197. È solo un piccolo godimento, poi il loro definitivo rifugio sarà l'inferno, e miserabile sarà il luogo del riposo. In definitiva, poiché l'intera creazione appartiene ed è sotto il completo controllo e la giurisdizione di Allah, l'Eccelso, una persona non ha altra scelta che conformarsi alle sue regole. Proprio come una persona andrà incontro a problemi se non rispetta le regole stabilite dal governo responsabile di un determinato paese, così andrà incontro a problemi in entrambi i mondi se non rispetta le regole del padrone dell'universo. Una persona può essere in grado di lasciare un paese se non è soddisfatta delle sue regole, ma non sarà in grado di fuggire in un luogo dove le regole e la giurisdizione di Allah, l'Eccelso, non si applicano. Una persona può essere in grado di cambiare le regole della propria società, ma non sarà mai in grado di cambiare le regole di Allah, l'Eccelso. Inoltre, proprio come una persona che possiede una casa decide le regole della casa, anche se altre persone si oppongono a queste regole, allo stesso modo l'universo appartiene ad Allah, l'Eccelso, e quindi solo Lui decide le regole di questo universo, che alle persone piacciono o no. Pertanto, ognuno deve rispettare queste regole per il proprio bene. Chi comprende questo fatto rispetterà le regole di Allah, l'Eccelso, e si impegnerà a obbedirgli, utilizzando le benedizioni che gli sono state concesse in modi a lui graditi, come delineato nel Sacro Corano e nelle tradizioni del Santo Profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui. Una persona può sforzarsi di apprendere la saggezza dietro i comandamenti e i divieti di Allah, l'Eccelso, in modo da comprendere come essi siano di beneficio per sé e per la società in generale e come conducano alla pace della mente e del corpo in entrambi i mondi, oppure può adorare i propri desideri e rifiutare gli insegnamenti dell'Islam. Ma chi non rispetta le regole islamiche dovrebbe prepararsi ad affrontare le conseguenze della propria scelta in entrambi i mondi, e nessuna obiezione, protesta o lamentela lo salverà. Capitolo 18 Al-Kahf, versetto 29. E di, la verità proviene dal tuo Signore. Chi vuole creda e chi vuole neghi. In verità abbiamo preparato per gli ingiusti un fuoco le cui mura li avvolgeranno. E se chiederanno sollievo, saranno consolati con acqua come olio torbido, che scotta i loro volti. Brutta è la bevanda e cattivo è il luogo del riposo. Bisogna quindi evitare questo esito obbedendo sinceramente ad Allah, l'Eccelso, in modo da raggiungere la pace della mente in entrambi i mondi. Questa obbedienza implica l'uso corretto delle benedizioni ricevute, come delineato negli insegnamenti islamici. Ciò garantirà loro di raggiungere uno stato mentale e fisico equilibrato e di collocare correttamente ogni cosa e ogni persona nella loro vita, preparandosi adeguatamente alla loro responsabilità nel giorno del giudizio. Questo comportamento porterà quindi alla pace della mente in entrambi i mondi. Capitolo 3 Ali Imran, versetto 198.
Ma coloro che temono il loro Signore avranno giardini sotto i quali scorrono i fiumi e vi rimarranno in eterno, come dimora da parte di Allah. È importante notare che temere Allah, l'Eccelso, implica obbedirgli concretamente e quindi sostenere la propria dichiarazione verbale di fede con le azioni. È fondamentale comprendere che la fede è come una pianta che deve essere nutrita con atti di obbedienza per prosperare e sopravvivere. Allo stesso modo in cui una pianta che non riesce a ottenere nutrimento, come la luce del sole, muore, così può morire la fede di una persona che non riesce a nutrirla con atti di obbedienza. Questa è la perdita più grande. Bisogna quindi evitare questo esito sostenendo la propria dichiarazione verbale di fede, utilizzando correttamente le benedizioni che Egli ha concesso loro, come delineato negli insegnamenti islamici. Questa è rettitudine e conduce alla pace della mente in entrambi i mondi. Capitolo 3 Ali Imran, versetto 198. E ciò che è presso Allah è meglio per i giusti. Allah, l'Eccelso, menziona poi i giusti tra le genti del libro che gli obbedirono sinceramente prima di accettare l'Islam e continuarono a obbedirgli sinceramente dopo averlo accettato, come Abdullah bin Salam, che Allah sia soddisfatto di lui. Capitolo 3 Ale Imran, versetto 199. E in verità, tra la gente della scrittura ci sono coloro che credono in Allah e in ciò che è stato rivelato a te e in ciò che è stato rivelato a loro. Questo versetto chiarisce anche che non tutti i personaggi del libro si comportarono allo stesso modo. Molti di loro obbedirono sinceramente ad Allah, l'Eccelso, il che implica l'uso delle benedizioni ricevute in modi a Lui graditi, come delineato negli insegnamenti divini. Ciò indica l'importanza di non giudicare un intero gruppo in base alle azioni di alcuni membri di quel gruppo, poiché ciò porta spesso a discriminazioni, come il razzismo. Capitolo 3 Ale Imran, versetto 199. E in verità, tra la gente della scrittura ci sono coloro che credono in Allah e in ciò che è stato rivelato a te e in ciò che è stato rivelato a loro, che essendo umilmente sottomessi ad Allah. Un aspetto dell'umiltà verso Allah, l'Eccelso, è controllare i propri desideri terreni e sforzarsi invece di obbedirgli, utilizzando correttamente le benedizioni che gli sono state concesse, come delineato negli insegnamenti divini. La persona arrogante non sarà in grado di farlo, poiché presume che la sua vita e ogni benedizione che possiede siano una conseguenza diretta dei suoi sforzi e del suo intelletto, sebbene Allah, l'Eccelso, sia colui che ha concesso loro ogni benedizione che possiedono. Capitolo 39 Az Zumar, versetto 49. Poi, quando gli concediamo un favore da parte nostra, dice: mi è stato concesso solo per la mia conoscenza. In realtà è una prova, ma la maggior parte di loro non sa. Bisogna quindi riconoscere e accettare il fatto che ogni benedizione posseduta è stata concessa da Allah, l'Eccelso. È quindi giusto che ognuno la utilizzi secondo la sua obbedienza. Infatti, a chi si comporta in questo modo sarà concessa la pace della mente in entrambi i mondi. Adottare l'umiltà impedirà anche di interpretare intenzionalmente male gli insegnamenti divini per il bene del mondo. Capitolo 3 Ale Imran, versetto 199. Tra la gente della scrittura ci sono coloro che credono in Allah e in ciò che è stato rivelato a te e a loro, sottomettendosi umilmente ad Allah. Non barattano i versetti di Allah per un vile prezzo. Qualunque cosa si ottenga disobbedendo ad Allah, l'Eccelso, sarà sempre poca cosa rispetto alla pace mentale e al successo che si otterrebbero se gli si obbedisse sinceramente. Infatti, qualsiasi cosa terrena si ottenga disobbedendo ad Allah, l'Eccelso, diventerà fonte di stress e problemi per loro in entrambi i mondi, poiché non possono sfuggire al controllo di Allah, l'Eccelso, anche se si godono i lussi terreni. Capitolo 53, An-Naim, versetto 43. E che è Lui che fa ridere e piangere. E capitolo 9, At-Toba, versetto 82. Lasciateli dunque ridere un po' e poi piangere molto, come ricompensa per ciò che hanno guadagnato. Inoltre, quando si disobbedisce ad Allah, l'Altissimo, si abusa inevitabilmente delle benedizioni concesse.
Questo porterà a uno stato mentale e fisico squilibrato, porterà a collocare male tutto e tutti nella propria vita e impedirà di prepararsi adeguatamente alla responsabilità nel giorno del giudizio. Di conseguenza, si condurrà a un'esistenza di miseria, stress e difficoltà, e la punizione nell'aldilà sarà ben peggiore. Capitolo 3 Ale Imran, versetto 199. Tra la gente della scrittura ci sono coloro che credono in Allah e in ciò che è stato rivelato a te e in ciò che è stato rivelato a loro, che essendo umilmente sottomessi ad Allah, non barattano i versetti di Allah per un vile prezzo. Purtroppo, alcuni studiosi musulmani interpretano intenzionalmente in modo errato gli insegnamenti islamici per adattarli alla loro scuola di pensiero ed evitano intenzionalmente di discutere la conoscenza islamica che contraddice la loro scuola di pensiero. Si comportano in questo modo per paura di perdere i loro seguaci, che offrono loro doni e livelli innaturali di rispetto. Lo studioso che si comporta in questo modo è stato avvertito dell'inferno in un hadith trovato in Sunan Ibn Majah, numero 253. Inoltre, i musulmani devono evitare di essere fuorviati dall'imitazione cieca degli altri e invece sforzarsi di apprendere e agire in base agli insegnamenti islamici. Questo garantirà loro di rimanere saldi sui corretti insegnamenti del Sacro Corano e sulle tradizioni del Santo Profeta Muhammad, pace e benedizioni su di lui, invece di comportarsi come bestiame che segue ciecamente le opinioni altrui. L'Islam critica fortemente l'imitazione cieca degli altri per questo motivo e pertanto incoraggia i musulmani ad apprendere e agire in base agli insegnamenti islamici con comprensione. Capitolo 12 Yusuf, versetto 108. Questa è la mia via, invito ad Allah con discernimento io e coloro che mi seguono. Chi si impegna ad apprendere e ad agire in base agli insegnamenti islamici si assicurerà di obbedire correttamente ad Allah, l'Eccelso. Questo porterà alla pace interiore in entrambi i mondi. Capitolo 3 Ali Imran, versetto 199. Quelli avranno la loro ricompensa presso il loro Signore. Che si scelga la via dell'obbedienza, che conduce alla pace della mente, o che si scelga la via della disobbedienza ad Allah, l'Eccelso, che conduce alla miseria in entrambi i mondi, si dovranno affrontare le conseguenze delle proprie intenzioni, parole e azioni in entrambi i mondi. Capitolo 3 Ali Imran, versetto 199. In verità Allah è veloce nel conto. Dopo aver spiegato la differenza tra la via giusta e quella sbagliata, Allah, l'Eccelso, invita i musulmani a impegnarsi a fondo sulla retta via affinché raggiungano la pace interiore. Quando Allah, l'Eccelso, chiama i credenti nel Sacro Corano, il suo appello è spesso legato alla concretizzazione della loro dichiarazione di fede verbale. Questo perché una dichiarazione di fede verbale senza azioni ha ben poco valore nell'Islam. Le azioni sono la prova e l'evidenza che si è tenuti a ottenere per ottenere ricompensa e misericordia in entrambi i mondi. Proprio come un albero da frutto è utile solo quando produce frutti, allo stesso modo la fede è utile solo quando produce buone azioni. Capitolo 3 Ali Imran, versetto 200. O voi che avete creduto, siate pazienti. La pazienza è quando si evita di lamentarsi delle proprie difficoltà attraverso le azioni o le parole e si mantiene una sincera obbedienza ad Allah, l'Altissimo, durante tutta la prova. Questa obbedienza implica l'uso delle benedizioni concesse in modi graditi a Lui, come delineato nel Sacro Corano e nelle tradizioni del Santo Profeta Muhammad, pace e benedizioni su di lui. La radice della pazienza sta nell'apprendere e nell'agire in base alla conoscenza islamica. Più si impara e si agisce in base alla conoscenza islamica, più si comprenderà che tutto ciò che Allah, l'Altissimo, sceglie è meglio per tutti i soggetti coinvolti, anche se questo non è ovvio per loro, poiché le difficoltà che affrontano hanno dietro di sé saggezze che sono nascoste. Ad esempio, ci sono molti eventi simili discussi negli insegnamenti islamici, come la storia del santo profeta Yusuf, pace e benedizioni su di lui, che fu separato dai suoi genitori in giovane età dai suoi fratelli, abbandonato in un pozzo buio e profondo, venduto come schiavo bambino e gettato ingiustamente in prigione.
Ma ognuno di questi eventi gli permise di apprendere lezioni che lo prepararono a salvare la popolazione egiziana da una grave carestia. Se non avesse sopportato le difficoltà che si trovò ad affrontare, non sarebbe stato in grado di salvare milioni di vite. Capitolo 2. Al-Baqara, versetto 216. Ma forse odiate una cosa ed è un bene per voi, e forse amate una cosa ed è un male per voi. E Allah sa, mentre voi non sapete. Credere in queste saggezze e, di conseguenza, mantenere la propria obbedienza ad Allah, l'Altissimo, è parte integrante della propria fede. È facile credere in Allah, l'Altissimo, e lodarlo nei momenti di serenità, ma la vera prova è quando si affrontano difficoltà e si continua a obbedirgli e lodarlo. Studiare gli insegnamenti islamici aiuta anche a confrontare le proprie difficoltà con quelle di altre persone, che erano più amate da Allah, l'Altissimo, e hanno sopportato difficoltà maggiori. Questo confronto aiuta a sminuire le proprie difficoltà, il che a sua volta aiuta a rimanere pazienti. Questo può essere ottenuto anche osservando altre persone della propria epoca che affrontano difficoltà maggiori delle proprie. Gli insegnamenti islamici permettono anche di comprendere l'importanza del destino e come ogni evento che si affronterà nella vita, che si tratti di momenti facili o difficili, sia inevitabile. Lamentarsi di qualcosa di inevitabile e ineluttabile non porterà alcun beneficio. Una persona perderà solo l'infinita ricompensa che potrebbe ottenere rimanendo paziente di fronte alle inevitabili difficoltà che è destinata ad affrontare. Capitolo 39 Az-Zumar, versetto 10. Al paziente verrà data la sua ricompensa senza alcun obbligo, cioè senza limiti. Una persona ha quindi la possibilità di scegliere tra affrontare un evento ineluttabile con pazienza e ottenere una ricompensa incalcolabile, oppure affrontare un evento ineluttabile con impazienza e perdere la ricompensa che avrebbe dovuto ottenere. In entrambi i casi, affronterà l'evento ineluttabile, quindi ha senso trarne beneficio in entrambi i mondi. Capitolo 57 di Al-Hadid, versetti 22-23. Nessuna calamità colpisce la terra o voi stessi, se non è registrata in un registro prima che noi la poniamo all'esistenza. In verità, questo è facile per Allah, affinché non disperiate per ciò che vi è sfuggito. Studiare gli insegnamenti islamici aiuta anche a comprendere che ciò che si desidera in questo mondo non è necessariamente il meglio per sé. Capitolo 2, Al-Baqara, versetto 216. Ma forse odiate una cosa ed è un bene per voi, e forse amate una cosa ed è un male per voi. E Allah sa, mentre voi non sapete. Ogni persona ha molti esempi di questa verità nella propria vita. Ci sono molte cose che una persona desidera credendo che siano il meglio per sé, solo per poi vederle diventare fonte di stress. E ci sono molte cose che una persona detesta credendo che siano un male per sé, solo per poi vederle diventare fonte di bene. Chi comprende questo sarà meno impaziente nell'affrontare situazioni che contraddicono i propri desideri, poiché capirà che affrontare la situazione è la cosa migliore per sé, anche se questo non gli è ovvio. Inoltre, proprio come l'oro si purifica con il calore, allo stesso modo, le persone acquisiscono forza mentale affrontando le difficoltà. Chi è abituato a una vita facile, spesso sperimenta crolli mentali quando si trova ad affrontare difficoltà comuni e persino piccole, come i problemi coniugali. Attraverso le prove, Allah, l'Altissimo, rafforza lo stato mentale di un musulmano affinché possa affrontare con serenità le difficoltà future. Come insegnato dall'Islam, la pazienza è richiesta in ogni situazione, anche nei momenti di agio. In questi ultimi, una persona deve adottare la pazienza per evitare di abusare dei benefici che le sono stati concessi, come la salute o un aumento di stipendio. Ci sono molte altre saggezze dietro l'affrontare le difficoltà in questo mondo che sono state discusse negli insegnamenti islamici. Pertanto, è fondamentale che i musulmani le studino, le apprendano e le agiscano in modo da adottare la pazienza in ogni situazione e ottenere innumerevoli ricompense in entrambi i mondi. Una persona deve rimanere paziente in ogni situazione,
proprio come un paziente saggio accetta e agisce secondo i consigli del proprio medico, sapendo che è meglio per lui, nonostante gli vengano prescritti farmaci amari e una dieta rigorosa. Pazienza non significa che una persona diventi inattiva. Un aspetto della pazienza è affrontare la situazione e cercare di correggerla secondo gli insegnamenti dell'Islam. Ad esempio, una moglie che subisce abusi da parte del marito dovrebbe adottare misure per proteggere se stessa e i figli, come la separazione dal marito. Comportarsi in questo modo non contraddice la pazienza, mentre diventare inattivi non ha nulla a che fare con la pazienza o con l'Islam. Allo stesso modo, mostrare emozioni, come piangere, non contraddice in alcun modo la pazienza, poiché il santo profeta Yaqub, la pace sia su di lui, pianse così tanto per il suo dolore che divenne cieco, eppure non fu mai criticato da Allah, l'Eccelso. Capitolo 12 Yusuf, versetto 84. E si allontanò da loro e disse: «Ho il mio dolore per Giuseppe», e i suoi occhi divennero bianchi per il dolore, perché era un oppressore. Ci sono molti esempi in cui il santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, pianse per una situazione triste, come la morte di suo figlio Ibrahim, che Allah sia compiaciuto di lui. Questo è stato discusso in un hadith trovato in Sunan Abu Dawud, numero 3126. Disobbedire ad Allah, l'Eccelso, attraverso le proprie parole e azioni contraddice la pazienza. Qualsiasi altra cosa è accettabile e fa parte della natura umana, come piangere e sentirsi tristi. Capitolo 3 Ale Imran, versetto 200. O voi che avete creduto, siate pazienti e sopportate. È importante notare che bisogna perseverare nella pazienza, dimostrandola dall'inizio di una difficoltà fino alla fine del mondo. Questo è stato indicato in un hadith trovato in Sahih Bukhari, numero 1302. Mostrare pazienza dopo un po' di tempo non è vera pazienza, è semplicemente accettazione, che avviene naturalmente in tutti. Un musulmano deve mantenere la pazienza fin dall'inizio di una difficoltà, controllando le proprie parole e azioni in modo da non mostrare segni di impazienza e mantenere questo atteggiamento fino alla fine del mondo, poiché si può facilmente perdere la ricompensa della pazienza mostrando impazienza in seguito. Inoltre, la perseveranza implica il rimanere saldi nell'obbedienza ad Allah, l'Eccelso, in ogni situazione, mostrando gratitudine nei momenti di serenità, il che implica l'uso corretto delle benedizioni ricevute, come delineato negli insegnamenti islamici, e la pazienza nei momenti di difficoltà. Non si deve quindi trattare l'Islam come un mantello che si può indossare e togliere a proprio piacimento. Chi si comporta in questo modo non fa altro che adorare i propri desideri, anche se afferma il contrario. Capitolo 25. Al-Furqan, versetto 43. Hai visto colui che prende come suo Dio il proprio desiderio? Come discusso in precedenza, è necessario acquisire una fede salda per rimanere saldi nell'obbedienza ad Allah, l'Eccelso, in ogni momento. Una fede salda si ottiene quando si apprendono e si agiscono le prove e le evidenze chiare contenute nel Sacro Corano e nelle tradizioni del santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, che spiegano come obbedire sinceramente ad Allah, l'Eccelso, conduca alla pace della mente in entrambi i mondi. D'altra parte, chi rimane ignorante degli insegnamenti islamici otterrà una fede debole. Questa persona disobbedirà facilmente ad Allah, l'Eccelso, ogni volta che i suoi desideri saranno contraddetti, poiché non riesce a comprendere come abbandonare i propri desideri e obbedire invece ad Allah, l'Eccelso, conduca alla pace della mente in entrambi i mondi. Pertanto è necessario acquisire la certezza della fede attraverso l'apprendimento e l'azione sulla base della conoscenza islamica, in modo da rimanere saldi nell'obbedienza ad Allah, l'Eccelso, in ogni momento. Ciò implica l'uso corretto delle benedizioni che ci sono state concesse, come delineato negli insegnamenti islamici. Ciò garantirà loro di raggiungere la pace interiore in entrambi i mondi, attraverso il raggiungimento di uno stato mentale e fisico equilibrato e il corretto posizionamento di tutti e di ogni cosa nella loro vita. Capitolo 3 Ale Imran, versetto 200. O voi che avete creduto, siate pazienti, sopportate e rimanete saldi.
Quando si sceglie un percorso diverso da quello delle persone che ci circondano, ci si sente in colpa per il proprio percorso di vita e di conseguenza si criticano le persone per la loro dedizione all'obbedienza ad Allah, l'Altissimo. Purtroppo, queste critiche spesso provengono in primo luogo dai propri familiari. Inoltre, altri elementi della società, come i social media, la moda e la cultura, criticano chi si sforza di obbedire ad Allah, l'Altissimo, poiché la diffusione dell'Islam impedisce loro di arricchirsi e ottenere influenza. Molte delle industrie criticate dall'Islam, come l'industria dell'alcol e dell'intrattenimento, si sforzano intensamente all'interno della società per scoraggiare le persone dall'accettare l'Islam e scoraggiare i musulmani dall'agire secondo gli insegnamenti islamici a tal fine. Questo è uno dei motivi principali per cui la propaganda contro l'Islam è così diffusa nei social media, nella moda e nella cultura. Infine, ogni volta che ci si sforza di agire secondo gli insegnamenti islamici, che implicano il controllo dei propri desideri in modo da utilizzare correttamente le benedizioni ricevute, come delineato negli insegnamenti islamici, altre persone che desiderano vivere come animali, perseguendo tutti i propri desideri, sentiranno che l'Islam e i musulmani li fanno apparire come animali. Di conseguenza, cercheranno di scoraggiare le persone dall'accettare l'Islam e i musulmani dal praticare gli insegnamenti islamici, in modo che si comportino come loro, adottando una vita animalesca in cui perseguono tutti i loro desideri. Queste persone prenderanno di mira specifici elementi dell'Islam per scoraggiare gli altri, come il codice di abbigliamento islamico per le donne. Chiunque abbia buon senso può comprendere le loro critiche deboli e vuote, poiché il loro unico problema è l'Islam e come incoraggi a controllare i propri desideri. Ad esempio, criticano il codice di abbigliamento femminile nell'Islam, ma non criticano altri codici di abbigliamento che sono una componente fondamentale di ogni aspetto della società, come le forze di polizia, l'esercito, il personale ospedaliero, le scuole e le aziende. Il fatto che abbiano un problema solo con il codice di abbigliamento islamico femminile e nessun altro codice di abbigliamento nella società mostra chiaramente la loro critica debole e infondata. In realtà, l'Islam e i musulmani li fanno sembrare animali e di conseguenza criticano l'Islam in ogni modo possibile. Capitolo 3 Ale Imran, versetto 200. O voi che credete, siate pazienti, sopportate, rimanete saldi e temete Allah. Ma in ogni caso, una persona deve rimanere salda nella sincera obbedienza ad Allah, l'Eccelso, sapendo che Egli le concederà la pace interiore che la proteggerà dalle critiche della gente. Capitolo 3 Ale Imran, versetto 200. Sii paziente, perseverante, rimani saldo e temi Allah affinché tu possa avere successo. Mentre disobbedire ad Allah, l'Eccelso, per compiacere gli altri, porterà solo alla perdita della pace mentale, poiché si abuserà inevitabilmente delle benedizioni concesse. Ciò impedirà loro di raggiungere uno stato mentale e fisico equilibrato e li porterà a perdere tutto e tutti nella loro vita. Bisogna sempre ricordare che, proprio come il successo mondano non può essere raggiunto senza lotta e sacrificio, come diventare un medico, così non si può raggiungere la pace mentale in entrambi i mondi senza lotta e sacrificio. Pertanto, non si deve adottare un atteggiamento ingenuo, credendo che Allah, l'Eccelso, concederà loro la pace mentale solo perché si dichiara di credere in Lui a parole. Lottare nell'obbedienza ad Allah, l'Eccelso, utilizzando correttamente le benedizioni concesse, come delineato negli insegnamenti islamici, è ciò che è necessario affinché raggiungano la pace mentale in entrambi i mondi. Capitolo 16, An-Nahl, versetto 97. Chiunque compia il bene, uomo o donna, mentre è credente, certamente gli faremo vivere una bella vita e certamente daremo loro la ricompensa nell'aldilà in base alle loro migliori azioni. E capitolo 3, Ale Imran, versetto 200. O voi che credete, siate pazienti, perseverate, restate saldi e temete Allah affinché possiate prosperare. Bisogna sempre ricordare che il vero successo risiede nell'ottenere la pace della mente in entrambi i mondi, poiché conferisce valore a tutte le cose terrene. E, come discusso in precedenza, la pace della mente si ottiene solo quando si obbedisce sinceramente ad Allah,
l'Altissimo, come delineato negli insegnamenti islamici. Questo garantirà loro di raggiungere uno stato mentale e fisico equilibrato e di collocare correttamente ogni cosa e ogni persona nella propria vita, preparandosi adeguatamente alla loro responsabilità nel giorno del giudizio. Pertanto, una persona deve accettare e agire in base agli insegnamenti islamici per il proprio bene, anche se contraddicono i propri desideri. Deve comportarsi come un paziente saggio che accetta e agisce in base ai consigli del proprio medico, sapendo che è meglio per lui, anche se gli vengono prescritti farmaci amari e una dieta rigorosa. Allo stesso modo in cui questo paziente saggio raggiungerà una buona salute mentale e fisica, così farà la persona che accetta e agisce in base agli insegnamenti islamici. Questo perché l'unico che possiede la conoscenza necessaria per garantire che una persona raggiunga uno stato mentale e fisico equilibrato e posizioni correttamente ogni cosa e tutti nella propria vita è Allah, l'Eccelso. La conoscenza degli stati mentali e fisici degli esseri umani posseduta dalla società non sarà mai sufficiente per raggiungere questo risultato, nonostante tutte le ricerche condotte, poiché non può risolvere ogni problema che una persona può affrontare nella propria vita. I suoi consigli non possono aiutare a evitare ogni tipo di stress mentale e fisico, né possono aiutare a posizionare correttamente ogni cosa e tutti nella propria vita, a causa di conoscenze, esperienze, lungimiranza e pregiudizi limitati. Allah, l'Eccelso, solo possiede questa conoscenza e l'ha concessa all'umanità sotto forma del Sacro Corano e delle tradizioni del Santo Profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui. Questa verità è evidente osservando coloro che utilizzano le benedizioni ricevute secondo gli insegnamenti islamici e coloro che non lo fanno. Sebbene, nella maggior parte dei casi, i pazienti non comprendano la scienza alla base dei farmaci prescritti e quindi si fidino ciecamente del proprio medico, Allah, l'Eccelso, invita le persone a riflettere sugli insegnamenti dell'Islam affinché possano apprezzarne gli effetti positivi sulla propria vita. Egli non si aspetta che le persone si fidino ciecamente degli insegnamenti dell'Islam, ma desidera che ne riconoscano la veridicità dalle prove evidenti. Ma questo richiede che una persona adotti una mente imparziale e aperta nell'accostarsi agli insegnamenti dell'Islam. Capitolo 12 Yusuf, versetto 108. Questa è la mia via, invito ad Allah con discernimento io e coloro che mi seguono. Inoltre, poiché Allah, l'Eccelso, è l'unico a controllare i cuori spirituali delle persone, dimora della pace mentale, egli solo decide chi la ottiene e chi no. Capitolo 53, An-Naim, versetto 43. E che è Lui che fa ridere e piangere. Ed è chiaro che Allah, l'Eccelso, darà pace solo a coloro che usano correttamente le benedizioni che Egli ha loro concesso. Capitolo 3 Ali Imran, versetto 200. O voi che credete, siate pazienti, perseverate, restate saldi e temete Allah, affinché possiate prosperare. Oltre 500 ebook, audiolibri, infografiche, podcast e blog gratuiti disponibili sul nostro sito web www.shaykhpod.com.